i che face ma che ballo padre lo sapete che ballo padre come sono preparate e allora via con baby girl sulle panine, via, bene in giro, sento, bravo buon alcune! wow! bravissime! spalle! wow! salve! via il treno! via Nicolò! dai Nicolò! via via il treno! bravissime! dai dai dai! accompagnameli con le mani! dai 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 dai! pesto pesto! cia cia cia! pesto pesto! cia cia cia! bravissimi! ove Smento! delle spalle! hier is late! eat is late! if you stay! i'm alone! pi! Sutta! nelle spalle! che! Grazie a tutti. Bravissimi! Vediamo se siete stati bravi, eh? Se vi faccio un applauso forse siete stati bravi. Allora, 3, 1, 2, 3! Wow! Siete stati bravissimi! Allora, io vi porto a conoscere questi ragazzi. Venite tutti qui. Un bel muretto, facciamo un bel muretto, così mi dite il vostro nome e la vostra età. Avete visto che fin da due...